5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 4, destra 5 diventa 4, in sinistra 5 meno e subito in versione destra. 50 addosso e sinistra 6, su dosso e sinistra 6 e 50 destri, in ritardo a sinistra 3, poi scivolata prima, 50 e in ritardo a destra 4, 50 e in ritardo a sinistra 3, tieni e 80 su dosso. E attenzione sinistra 4 e subito a destra 1 gira alla fine, sinistra 4 e subito a destra 1 gira alla fine. 50, destra 4, in sinistra 3 meno, in destra 3 meno, in sinistra 4 meno, 50 e in ritardo a destra 3 meno, in sinistra 2, 3 tempi. 80 e in ritardo a destra 3, per sinistra 4, sporca, in subito a tornante destro. 50, destra 4, in sinistra 4, in sinistra 3 e 70, sinistra 2, 70, sinistra 2, 30 e destra 2 apre. 50, in sinistra 4, in sinistra 4, per ritardo a destra 4, in sinistra e destra 5, sinistra 5, destra 4 e 30 tornante a sinistro. Bravo Albi, per sinistra 6, due tempi, 100, e alla rete ritardo a destra 2, in sinistra 2 gira, meno, sinistra 2 meno gira qui, in destra 4, in sinistra 4 più, 50 su dosso, e destra 5 meno, e 30 sinistra 2, e destra 2, e 30, destra 3 diventa 2 occhio, diventa 2 occhio qua, in sinistra 4 sconnessa, in destra 4, per sinistra 4 e 30 ritardo a destra 2 gira. 60, 20, turnante in sinistra 4, guarda se riesce a farlo bene questo. 60, torne in destra 4, lo spodco. 60, torne in sinistra 4, bene qua. 60, è la П Garcia. 60,friedenso, bravo Albi, bravo. e destra 6 e 30 sinistri in attenzione sporca destra 2 gira in attenzione sporca destra 2 gira qui e 30 sinistra 4 e 30 tornate sinistro sporco occhio destra 4 bravo Albi per sinistra 4 per destra 3 più in sinistra 4 per destra 5 in sinistra 4 si occhio cento a vista e occhio interno e sinistra 4 sporca in fondo e rita da destra 2 in sinistra 3 meno si per destra 4 più e 30 su dosso per destra 4 per variante stai a destra per sinistra destra 1 e destra 5 e 30 occhio sporco destra 3 per sinistra 4 meno e 80 occhio sporco tornante destro apri in uscita e 30 sinistra 4 in destra 3 sporca sinistra 4 in destra 3 sporca in tornantone sinistro e 30 destra 5 meno bravo Albi per ritardo tornante sinistro ricordati l'olio qua per tornante destro e 80 e a rosa sinistra 2 stretta per destra 3 meno per destra 3 sinistra 2 va bene via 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 giù tutto 100 e alla cappella ritardo a sinistra 3 lascia e 100 tieni sinistra 4 e subito tornantone destro all'olio via bello pulito qua 150 vista andata via da sola eh ti ho detto anche prima ecco Dio tornantone sinistro qua e 50 destra 5 in sinistra 5 e 80 destra 5 fidati 100 e ritarda giù l'anfondo destra 4 in sinistra 3 meno e 50 destra 4 in sinistra 4 meno in destra 4 in sinistra 5 meno sporca per destra 4 in sinistra 3 per destra 3 e 50 destra 4 e 30 al birri sinistra 3 in destra 2 attenzione attenzione per sinistra 4 in destra 3 meno e 50 re ritardo destra 2 gira per sinistra 4 e 20 sinistra 2 sporca 50 sinistri e al birri destra 3 in sinistra 3 per sinistra 4 e 30 destra 4 più per sinistra 5 meno e 50 meglio di prima